... Vai! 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 Vai Gaby! Vai Gaby! Vai Gaby! Basta! Bravo! Bravo Gaby! Scuente! Viena! Viena in piedi! Viena in piedi! Non sta! No, sta! Guarda, via! Viena in piedi! dai però no ora Dai Tommy! Dai Tommy! Dai Tommy! No scherzo! Dai Tommy! Dai Tommy! Dai Tommy! Dai Tommy! Dai Tommy! Dai Tommy! grazie